Parliamo di questa iniziativa del Solo Optimist per il 25 novembre, Giornata delle Donne. Sì, quest'anno abbiamo deciso di parlare un linguaggio ancora diverso. Quest'anno di violenza sulle donne abbiamo voluto che fosse l'arte a parlarne, con una collettiva rosa, rosso, viola, nero, i colori della pelle di una donna che subisce violenza. E sono tante artiste che hanno aderito, ci sono delle tele molto significative. È un momento importante perché è una mostra che parte da qui ma diventerà itinerante, parlerà sempre di più e sempre con un numero di opere maggiori di partecipanti di questo tema, non solo adesso ma anche in futuro. Quindi un momento per riflettere su questo tema in cui mettiamo al centro la bellezza della donna, la sua fragilità ma la sua forza. Professore Patti, oggi una manifestazione del Solo Optimist per il 25 novembre attraverso un'esposizione di quadri? Sì, oggi è vero, è una esposizione che tocca un po' i cuori di tutti per questi brutti avvenimenti che purtroppo la televisione, tutti i mass media ci fanno vedere e allora noi abbiamo pensato bene di mettere, di realizzare questa collettiva di pittura che ha come tema un tema molto attuale, come dicevo, ma l'idea non è tutta mia, l'idea parte direttamente dalla dottoressa Margherita Giuliano, che è stata l'artefice, vero, e colei che ha pensato e ha maturato e sentito fortemente questo problema e mi ha coinvolto, come esperto dell'arte, come artista se vogliamo, a realizzare questa manifestazione che racchiude diversi artisti del territorio. Alcuni sono dilettanti ai primi armi, ma molti altri hanno già un curriculum abbastanza vasto per avere fatto delle pubbliche manifestazioni e in altri concorsi. È una manifestazione a tema, sempre suggerita da Margherita Giuliano, che sono il rosa, il rosso, il viola e il nero, puntini puntini, che è il colore purtroppo, e ahimè, devo dire, della morte. Poi abbiamo coinvolto e abbiamo ritenuto giusto di coinvolgere la scuola, perché la scuola ha un ruolo fondamentale per quanto riguarda queste problematiche. E abbiamo coinvolto il Martin Luther King di Favara, perché appunto è a Favara il Martin Luther King che occupa una sezione che è il liceo artistico multimediale. Lei ha voluto dare il suo contributo a questa manifestazione sulle donne organizzata dal Solo Optimist in collaborazione anche con il professore Enzo. In collaborazione con il liceo Martin Luther King. Noi abbiamo portato anche delle ragazze, delle classi che hanno dato il loro contributo artistico. Ora, qual è il contributo di questa manifestazione, che è tutta al femminile? Non è solo per dire no alla violenza, ma è per dire ci vogliamo essere e ci dobbiamo essere insieme per contrastare ogni forma di oppressione, ogni forma di amore. Quando si dice che l'amore è troppo, non esiste un amore troppo, esiste un amore e poi esiste l'odio. Non c'è amore troppo, non c'è amore meno troppo, c'è odio e amore. Ora questi ragazzi sono qua per dire noi vogliamo amare la vita, però dateci l'opportunità di farlo. E l'hanno espresso con l'arte. L'arte, diciamo che è il linguaggio che più di ogni parola esprime l'autenticità della propria anima. Se noi ci facciamo un giro in questi quadri che mettono assieme generazioni diverse, mettono assieme ragazzi come adulti, professionisti, come chi per la prima volta si accinge a fare un quadro, noi vediamo che tutti dicono la stessa cosa, dicono noi vogliamo starci insieme e vogliamo starci per cambiare questa società che così com'è ci porta al macero. E i ragazzi vogliono invece passare dall'altra sponda, da una sponda dove si viva la vita per quella che è, in maniera dignitosa, in maniera serena, all'interno di famiglie tranquille, di famiglie dove non ci siano genitori che fanno la guerra
la stessa guerra che fanno i bambini a casa, no? Noi abbiamo purtroppo, questo lo voglio sottolineare, abbiamo molti genitori che sono anche molto bambini, non sono mai diventati adulti, pertanto l'esempio e le testimonianze che hanno i nostri ragazzi sono testimonianze di bambini genitori. Ora, se ci fossero meno bambini e più adulti, noi potremmo anche accompagnare questi ragazzi all'adultità. Questo è quello che esce fuori da questa mostra.